Skylar va a trovare i fratellini morti, allora qua c'è Kaos, qua c'è Brownie, qua c'è Stella, qua c'è Petit, Petit sta messa qua, e qua ci sta Bunny e Lulu, riposano qua, riposano. Invece qua c'è In Loving Memory, Angelo e Michia, rip sweet angels, always in my heart, in memoria di Angelo e Michia. Good.